Meno male che hai fatto il sentiero Eh ragazzi, l'abbiamo fatto in tre, in quattro Sì, ho capito, ma cazzo Ma quelle curve lì così strette Sì, ho capito Sì, vedi, vedi, riusci Sì, ho capito, non ci vedi Non ci vedi, non ci vedi e perché lui si siede basta a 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